Salve Fanoni e ben ritrovati su Giusant. La scorsa volta siamo entrati in questa fantastica ambientazione all'interno della montagna e guardate qui che bellezza, il muschio, tutta la vegetazione che qui diciamo che si è un po' trattenuta. Ovviamente fuori era piena di caldo. Se vedete che questi fiori hanno già questi piccoli boccioli sbocciati è perché avevo avviato la registrazione ma non ho tolto la webcam dal centro semplicemente, quindi sono tornato un attimo indietro. Comunque qui non sono andato, perciò andiamo subito a scoprire cosa si cela. Bioluminescenza. Calate molto più interessanti qui, però fermi. C'è un piccolo passaggio. Nota di servizio. Il vecchio canale è finalmente pulito e le chiuse da 4 e 7 sono state revisionate. In tutta la mia carriera di perito idrico non ho mai visto il livello dell'acqua così basso. Quindi quello che ho detto nello scorso episodio potrebbe avere senso. Ma almeno sono riuscito a dare una bella ripulita al canale. Diciamo che era ora. Bleh, bleh, bleh. Non mi sono mai sporcata tanto in vita mia. Per questo sonno ho finito. Alla prossima, Ida. Ok. Bioluminescenza. Va bene. Spero che vediate. Visto che è un po' scuro, vorrei che sia troppo buio. Ok. Bellissima questa zona. Posso salire lì sopra, però prima di salire lì vediamo un attimo qui sotto se c'è qualcosa di particolare. C'è un relitto. Non credo ci sia nulla di particolare. Non mi trova nemmeno niente di particolare lì. Ok, qualche obiettivo ci sta. Magari da questo lato ci sta qualcosa da leggere. No, non mi pare. Va bene, allora andiamo su. A questo punto cercherò di portare tutto il capitolo in un episodio. Sì, tecnicamente è solamente un episodio di, diciamo, di shift, no? Di offset. Chiama le scintille. Che senso? E non ho ben capito dove mi portano. Nella direzione in cui decido di andare io o... non ce l'ho fatta. Tipo se saltassi in... Forse se salto... Devo un attimo recuperare, aspetta. Se salto subito sopra magari mi portano verso l'alto. Sì, ok. È nella direzione in cui decidi di muoverti e di saltare. Tagliamo subito che stiamo finendo la stamina. Ok. Ok, no, quindi stanno introducendo parecchie meccaniche a quanto pare. Cos'è questa roba? Ah no, ok, semplicemente apriamo la porta. Carino. Suggestivo più che altro. Da questo lato non c'è nulla. Ok. Ok, piano piano. Wow. È davvero stupendo. Devo fare uno screen perché bioluminescenza fa veramente un bel effetto in questa caverna, mamma mia.
vari colori anche, vari funghi, varia vegetazione, ok. Le musiche sono molto carine, però le vorrei un po' più aggressive, non a livello di stile, intendo proprio che non le sentiamo spesso. Anzi, lo stile mi piace molto, molto misterioso, e la musica stessa a darti l'idea di scomparsa, no? Di popolo che ha lasciato. Molto molto bello e suggestivo. Io adoro questi giochi in cui è successo qualcosa, in cui devi esplorare il mondo e capire cosa è successo alla civiltà, come tra l'altro anche Dark Souls. Però un altro che mi viene subito a mente, anche se non è esattamente la stessa dinamica, ma Stray, il gioco del gatto, è molto bello. Lì sei, vabbè, il gatto è ok, però comunque sei lì che cerchi di capire insomma tutte le ambientazioni, i robot, tutto quello che è successo lì sotto. È veramente molto carino. Infatti spero che faranno un sequel. Mamma che belle, bellissime proprio le... Ok, questo per salire lì sopra? Però non credo che arrivare molto più in alto. Un po' labirintica questa zona, guardate che bella questa parete. Da Halloween vibes. Diario. Con coraggio verso le cime continua la scalata, avanzando dall'abisso a una palude salata. Verso le cime continua la scalata, sempre in cerca della persona amata, sempre in cerca della persona amata. Su tra le nuvole ho perso la strada e temo che ogni roccia prima o poi cada. Le nuvole mi osservano ovunque vada. Ritroverò mai fine al mio amore la strada? Ritroverò mai fino al mio amore la strada? Sol canticchiava tra sé e sé mentre raccoglievamo licheni per un infuso. Gli ho chiesto di insegnarmi il testo. Quando ero giovane, Sol sentiva le anziane intonare quella canzone. Diciamo che ormai lui non è più un ragazzino. Le nuvole mi osservano ovunque vada. Per lui è una specie di conferma, come se la canzone stessa fosse una sorta di mappa. Quelle parole ci condurranno alle cisterne. Matt non ha aperto bocca, strano per una che di solito acciarla più di un bestitore. Siamo tornati a mani vuote, ma è stato bello scalare nuovamente in 3, proprio come all'inizio. Allora era tutto più semplice. In seguito Matt mi ha rivelato che è stanca di questa spedizione e della fantomatica acqua tra le nuvole. Non ci crede più o non ha abbastanza e non sa cosa fare. Tornare a bassa marea? Ci sarà ancora qualcuno lì? Lei osa porre le domande che io mi limito a scrivere. Le cisterne sono reali? Perché se ne stanno tra le nuvole? Forse sono bloccate qui perché i cicli si sono interrotti, oppure la loro presenza che impedisce al mondo di svegliarsi. E io che ci faccio in una battuta di caccia? Mi manca il mio faro. Anche qualcun altro ricorda la vecchia meridiana di altopiano? C'è un posto per l'oceano e uno per il sole. Ce ne sono altri? Nessuno fa più caso a queste vecchie rovine, ormai ci siamo abituati. Se abbiamo dimenticato tutto questo, cos'altro abbiamo scordato? Mi preoccupa vedere Matt chiudersi sempre di più nel suo guscio a ogni sonno che passa, eppure anche lei continua la scalata. Che vada come deve andare. Chissà se la incontreremo, Bianca. Vorrei che la spedizione stia per subire qualcosa di particolare, che non è detto che le troviamo vive queste persone. Le conchiglie con l'acqua. Quando questa piccola caverna a quanto pare era una piccola cittadina. Che bella atmosfera. Andare di nuovo dalle lucciole. Voglio vedere di qui. Qui è chiuso, giusto? Sì. Qui non si va da nessuna parte. Lì c'è l'aggancio, ma credo che da dove arriviamo o no? Non mi ricordo da dove arriviamo. No, da lì. Noi veniamo da qui, sì. Ma lì non riesco ad agganciarmi, quindi devo probabilmente salire prima.
Ok. Spettacolo. La scelta di colori di questa caverna è veramente bella. Poi è chiaro che ovviamente, insomma, il buio con qualcosa che si illumina e crea un'atmosfera molto anche aliena in un certo senso è un colpo sicuro, dai, cioè alla fine è molto bello e suggestivo, però la scelta di colori mi piace molto. Ciao mamma, Sadri mi ha chiesto di sgomberare la cantina per potervi riporre i mobili e ho trovato alcuni vecchi vestiti che penso appartenessero al nonno. Lo stile è ben diverso da quello locale comunque. Ho dovuto buttarli via tutti. Alcuni sauri ci avevano fatto il nido e li avevano rosicchiati. Chiedo come fosse la vita lassù. Quella tempesta. Ci sei mai tornata? Hai detto che ha fatto impazzire il nonno, ma non ho mai avuto modo di parlarne con lui. No, non parlava mai di niente. Il vecchio non era esattamente un chiacchierone. A un certo punto si è alzato il vento. Non ricordo quanti anni avevo. Riuscivo a malapena a stare in piedi da sola, quindi tanto tempo fa. Quando arrivava una tempesta come quella non mi era permesso uscire. Non mi permettevano di fare molto a pensarci bene. Erano altri tempi, eh. Poi tutto si è fermato, ma quella parte la sai già. Lassù però, oh, la tempesta infuriava. Il vento ululava senza sosta. Avrebbe fatto ammattire chiunque, non potevamo rimanere lì, capisci? Quindi siamo scesi qui. E ora si parla di scendere di nuovo. Finirà mai questa storia? Sono proprio contento. Sono proprio contento che ciò che sto capendo, leggendo, approfondendo un po' la storia di questo mondo si sta rivelando vero, cioè sto capendo quelle che sono le scelte anche morali di questi personaggi, è stupendo. Lì ci posso arrivare. Quindi sostanzialmente è vero che loro sono partiti dall'alto e ogni anno che passava, ogni sonno che andava avanti, per sonno penso intendano notti, andavano verso il basso perché la marea si abbassava sempre di più. Siamo più in alto? No, sta qui, ok. C'è anche un checkpoint. Ok. Un ponticello. Mamma mia. Cunicoli stretti. Isa, grazie per il sostegno. Grazie a te potremmo continuare a tutelare i sauri a tre gobbe. Senza il tuo aiuto non saremmo mai riusciti a rinnovare il nostro rifugio. Sono ancora felice di annunciare che finalmente ci siamo. Sono anche felice. Abbiamo iniziato a rilasciare alcuni dei sauri che abbiamo salvato in natura. Ormai collaboriamo con i coltivatori di brillafunghi per preservare le zone d'ombra vitali per i sauri. Li riporteremo nel loro habitat naturale, su questo siamo fiduciosi. Non è ancora chiaro come aiuteremo quelli rimanenti ad adattarsi alla vita nella grande pianura, ma ora che questa prima fase è stata completata, almeno la sopravvivenza della specie è assicurata. Grazie di nuovo, Ann. Non credo siano questi. È chiuso. E qui siamo sopra il... dove c'erano le lucciole, esatto. Quindi dove devo andare? Lì. Ok. Ok. Spettacolo. Mamma mia, ma a ogni punto... A me fanno impazzire queste scene così. Guardate che bello, questa è una tavernetta.
So che magari non è esattamente la stessa cosa, ma esplorare queste zone così, no, tutte abbandonate, anche se di un mondo completamente, non completamente, ma diverso dal nostro. Non lo so, mi sembra quasi di fare Urbex, no, nei videogiochi, è molto bello. Quest'altro passaggio. Madonna, ne ho un sacco di screenshot per la copertina di questo episodio. Ok, questa sembra una stazione, sì. Siamo ancora dentro la caverna però, Quindi un sistema di treni all'interno della caverna stessa. Ah, sono questi 3 gobbe, ok. Qui si può scalare. Devo andare qui lì su? Penso di sì. Prendiamo un attimo di fiato. Poi devo andare di là, mi sa. Ce la faccio ad arrivare di lì? Pare di sì. Ok. C'è una shortcut? Sì. Tiriamo giù questo. Ok. Mamma che bello. Questo che posto è? Abbiamo attraccato per un po' di tempo a casa di un vecchio agricoltore locale, Gal. Questa? Pare di sì. Per lui avere pareti intorno a sé e un tetto sopra la testa è di gran conforto. Una sensazione di sicurezza che non si prova all'aria aperta, sostiene. Mi ha fatto ridere. Il cielo? No, grazie. L'ho visto una volta e mi ha dato i capogiri. Galle sembra solo al mondo, ma non riesce a lasciare la torre. Non si fa pregare quando si tratta di raccontarci dell'acqua. Ricorda soprattutto il rumore che faceva l'acqua quando era un girino. Ah, ecco perché avevo questa idea che non fossero umani, perché dicevano sempre questa cosa del girino, mi pare, all'inizio. Non lo so. Forse, però dice così si definisce, quindi magari non mi sto facendo confondere, vabbè. Silenzio assordante che seguì la siccità. Parlava di canali pieni di cascate, di fango e di pelle raggrinzita. E io non ero l'unica ad ascoltare. Alla luce dei funghi brillanti i volti degli altri erano esausti, ma i loro occhi attenti e luminosi. L'intero gruppo pendeva dalle sue labbra. Chi presterà ascolto alle sue storie quando ce ne andremo? Alla fine siamo rimasti alla fattoria, ritardando ancora un po' la nostra partenza. Le scuse non mancavano. La fattoria di Gall aveva bisogno di altre braccia. C'era la struttura di un edificio da riparare, pezzi di ricambio da trovare, corde da sostituire. È bello lavorare su qualcosa di concreto, piuttosto che consumarsi in un'interminabile scalata a caccia di leggende. Penso sia quello il motivo che mi spinge a intagliare le mie statuine. Al momento di partire Matt è rimasta un passo indietro. Non c'era bisogno di spiegazioni, il gruppo aveva capito. Tutti noi speravamo segretamente di rimanere alla fattoria di Gall, o almeno io lo speravo. Ma credo anche di coltivare ancora qualche speranza per questa spedizione. Dire addio a Matt è stata forse la cosa più difficile da quando ho iniziato la scalata. Non so se troverò la forza di scrivere ancora. Sono stanca. Addio. Forse. Jen, tutto bene? Come vanno le cose lì? Ancora niente pioggia? Ho ospitato qui un gruppo proveniente dalla zona della torre in cui vivi tu. Sono a caccia di nuvole o di qualcosa che ci sia dentro. Ci siamo divertiti molto insieme e ho perfino guadagnato una nuova coinquilina, Matt. Una giovane che mi ricorda molto te. Sarà bello essere in due a gestire ciò che resta della fattoria. Ciao, vecchio mio, che bello leggere le tue parole, sono felice di saperti in buona compagnia. Io e Cass stavamo giusto parlando dei lavoretti che facevo da te. È passato un po' di tempo dai raccolti, vero? Se ci ripenso mi sembra assurdo. Quante persone venivano ad aiutarti a raccogliere i brillafunghi. Beh, io ricordo soprattutto le torte che ci preparavi per merenda. Sai che non mi hai mai dato la ricetta? Che bellina la casa del vecchino. Ma il vecchino non c'è. Quindi cosa è successo? Non credo che lui abbia lasciato la torre, quello è il fatto. Qui si può ancora salire, sì.
Ecco qui. Ho visto che ci potevo interagire. Ok, quindi questo lato? Ok. Ottimo. Oh mio Dio, no! Calmissimo. Ottimo così. Oh, molto piano. Vedo di sì. Anche se c'era un altro fiore, però. Ok. Che bellezza. Ok. Dobbiamo sbrigarci però perché ho le cuffie scariche a quanto pare. Allora. Sembra quasi la tromba di un ascensore, che ovviamente non c'è più. Ok. Io vedo un relè lì sopra, penso che è lì che dobbiamo andare. Spera un attimo, mi serve un double qui. Vai di relè. Non ho capito dove devo andare qui. Sì. Qui sopra, sì. Ottimo. Ok, altri insettucci. Sì, decisamente era un ascensore. Opera. Ok. Essere arrivati comunque. Ok. Alchimia tipo. Bellissimo. Non so perché, ma mi dà. Non c'entra proprio niente, però mi dà molto le vibes con questa illuminazione, queste cose qui di Ori and the Blind Forest, e ho troppa voglia di rigiocarci. Prima o poi vi porterò una serie. Ori l'ho giocato, ma non l'ho mai giocato al 100%, quindi forse quella è una serie in cui cercheremo di fare tutto, vedremo. Stamattina ho scordato di mettere i licheni nel mio infuso di licheni. Nonostante questo poi ho pianto di gioia perché il toast era delizioso. Sono così agitata che non riesco a fare nulla. Non so se dare la colpa alla siccità, all'evacuazione che sta iniziando o alla fine del mondo. Ad ogni caso torno a coltivare i funghi. Va bene. Entriamo. Qui siamo ancora più su dell'ascensore? No, qui da dove arriviamo mi sa. No. No, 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 no. Cosa rappresenta questa volta? Nuova vita, nuova pioggia. Un esercito di gocce converge in straripiani o torrenti, straripanti torrenti, ce la farò stasera, La pioggia gonfia la terra, si tuffa nell'oceano.
Nuova vita, nuova pioggia. Sembra essere una sorta di marchingegno che permette la pioggia. Magari le cisterne sono coloro che hanno riempito l'oceano sotto, con la loro pioggia che poi si è fermata per qualche motivo. Non ho capito dove devo andare, sinceramente. Credo di lì, però come faccio ad entrare? Qui no, e nemmeno lì. Posso scalare qui? Magari scavalcare da lì, no? Non mi sembra. Più su non posso andare. No. C'è qualcosa che non sto vedendo qui, no? C'era qualcosa che non stavo vedendo. No. Ovviamente è il suono. Beh, allora sa che qui nell'ascensore che devo tornare, eppure non mi sembra di vedere altro. Decisamente non si può salire di più. Qui mi sembra strano che in una zona secondaria mettano dove continuare, no? E invece me l'ero persa questa, invece sì. Ok. Guarda lì. Guarda quanto sono grandi. Oh, Madonna. Allora, peccato per gli LOD che sono veramente di bassa qualità, però che spettacolo, la cittadina sotterranea. E queste erano tutte rotaie che prima collegavano. Madonna, bellissimo. Finora probabilmente il capitolo che preferisco, se non si fosse capito. Spettacolare. Deve essere molto labirintico, non trovate? Questa però come copertina la hitta, eh? Da qui non passa più nessuno. Non ho più venduto neanche un fiore. Forse dovrei cambiare mestiere. Che so solo curare le piante, io non saprei cos'altro fare. Scrivere poesie magari, o almeno provarci. Le rose sono rosse, le violette sono blu, te ne andrai forse via anche tu? Già. Ma io ho lasciato una zona enorme dall'altro lato. Un attimo dare un'occhiata prima di andare di qui. Apparentemente enorme, ok. Sarebbe l'altro lato. Ok, ok. Qui in giro cosa troviamo? C'è qualcosa. Conchiglia? Sì.
Queste piccole scene audio sono realizzate con una qualità assurda, infatti cioè riescono proprio a farti percepire quello che stava succedendo in quel dato posto. E tipo le prime conchiglie non si notava molto questa cosa. Sì, mi pare che si sentissero comunque un po' dei rumori, roba del genere, ma niente di esagerato oltre alle onde. Invece qui, come anche la scorsa conchiglia, era molto molto bello. Ok, allora, vediamo di capire cos'è quel coso. Di là. Non ci devo interagire con questa, ok. Sembrava di sì. Arrivo? Sì. Pensavo di no in realtà, però invece sì. Forse devo pure agganciarmi però. No. Ottimo così. Gazzetta di Brella, editoriale. In questo numero della Gazzetta per una volta osserveremo un animale dall'esterno, il bessitore. I bessitori sono gli unici animali presenti in ogni regione della torre, in ogni regione conosciuta almeno. A volte si avventurano anche nelle nostre gallerie. Questi uccelli di medie dimensioni sono noti per le loro piume completamente bianche e per la cresta blu. Non è raro che questi uccelli giocherelloni planino tra le correnti d'aria calda che accarezzano le pareti della torre. Sono anche estremamente curiosi e spesso li si trova appollaiati vicino ai percorsi di arrampicata, a osservare e commentare ciò che accade ai loro simili. I bestitori non sono solo creature sociali ma anche abili costruttori. Lavorano insieme per costruire i loro nidi che vantano più ingressi e possono ospitare decine di uccelli. Rafforzano e ampliano costantemente i loro nidi e sono sempre alla ricerca di ramoscelli, da qui l'espressione lavorare come un bestitore. Curiosità, le creste dei bestitori si aprono e si chiudono a seconda del loro umore. Una cresta ben aperta significa che il bestitore è vigile o stressato per qualcosa o qualcuno. Ma bando alle ciance, continuate a leggere per sapere di più sulla vita di questi uccelli, apparentemente semplici ma di certo affascinanti. Caro direttore, ho letto solo l'editoriale ma sono già adirato. Sembra tutto molto bello, ma forse dovreste pensarci 2 volte prima di pubblicare queste sciocchezze. I bestitori sono ladri, rubano sempre la mia legna per costruire i loro nidi. Basta, annullo la mia sottoscrizione. Firmato, un cittadino indignato. Che sfizio, molto molto bello. Allora, dov'è che sono diretto? Lì su, mi sa. Lì. Ok. Come arrivo lì? Qui non vedo agganci. Vecchia maniera. Più giù, ok. Ottimo. Ok. No, perché non ha saltato? Perché non si stanno avvicinando? Ok. Ma perché non salta? Vai. Vabbè. Ma perché non salta più? Cosa hai? Vai. Oh. Ottimo.
di riuscire ad aggrapparmi lì, giusto? Magari non da lì. Devo stare, credo, a terra per lanciare. Penso di sì. Sa di no. Andiamo di qua, vediamo un po'. Vedere quando l'ho fatto crescere. Non l'avevo proprio visto, vabbè. Ce l'abbiamo fatta comunque, quindi. Vediamo. Altre lucciole. C'è anche un fantastico relè. Stiamo per uscire, mi sa, dalla caverna. Cosa? Oddio, che cosa hai combinato? Devo aspettarne altri, ok. Sono attaccati, giusto? Non lo capisco. Vabbè. Ottimo. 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 Ok, mamma mia. Rose. Ok. Ho visto la piccola cordina e ho detto wow, madonna. Che bello, che bellissimo questo capitolo, stupendo. Qui si scala perché ho visto questo qui. Di solito non la mettono per scendere. Ok. Molto più muschio qui, eh. Vedete il sound design di questo ponte. Cioè, queste piccole cose aiutano l'immersione in una maniera assurda e ce ne sono un sacco che non ho nominato finora che comunque hanno sempre dato un sacco all'immersione. Veramente lato sound design hanno fatto un lavorone, eh. Anche l'art direction mi piace, però sound design in particolare. Okay. Non capisco perché alcune volte non si prepara per saltare. Ok. Ottimo. Quelle lì. Giusto in tempo. Devo andare ancora su? No, devo andare qui, mi sa. Fiori, quante lucciole. Ok. Ok.
No, non volevo fare questo. Ok. Si parte con il fiore. Ok. Spettacolare. Ah, cavolo, l'altra branch è andata di là. No. Ok, va bene, niente di problematico. Volevo attaccare un perno mentre cadevo, ma non è proprio andata come volevo. Facciamo, penso. Credo di sì. Ottimo, ok. Passaggio qui. Sai che siamo vicini al prossimo artefatto. Guarda, madonna. Quindi non è finita la... Madonna. Non ancora almeno. Non mi lamento perché è stupendo. La musica è anche molto fitting, devo dire. Wow. Devo arrivare lì? Ce la faccio? Sai, non lo so. Ma che belle ste caverne. Non ci arrivo. Non riesco, Sto sbagliando qualcosa, forse. No, perché vedi, arrivato a questo punto non è che salga più di così. Però mi serve un pochettino di lunghezza per creare uno slancio adeguato. Ci arrivo, non so... fare. Non riesco a mettere dei perni. Vedi, è arrivata a un certo punto, proprio non va più di così. Magari facendo tipo a rotazione va meglio. Non lo so. Sinceramente non capisco che slancio devo prendere. Io tipo non devo andare di qui, ma è tutto scuro, no? È l'unico punto dove posso aggrapparmi è lì. Molto molto strano.
Che non riesco a prendere lo slancio giusto. Cioè, anche se mi dondolo al massimo della potenza, arrivo qui. Se sono troppo basso come lunghezza, non ci arrivo chiaramente. Devo tipo prepararlo così. Poi lasciarmi andare così. No, perché rallenta mentre fa questa cosa. Sto capendo. Vedete guardate quanto spazio c'è ancora da fare. E posso saltare quando sto così. Vi chiedo scusa. Non ero al corrente di questa cosa. Qualcuno ha giocato il gioco si starà probabilmente facendo delle risate assurde da parecchi minuti. Ok, devo comunque prendere un po' di slancio. Ok. Va bene, sembrava molto strano effettivamente. Pensavo di potermi solo aggrappare quando facevo questa cosa, invece no. Ok. Scusa Ida, devo andare al mercato. Una valvola dell'acqua fa di nuovo i capricci, le cose cominciano a complicarsi. Pensavo che trattenendo l'acqua invece non c'è niente da fare. I bacini sono vuoti, credo sia giunto il momento di cambiamento radicale. Cosa sarebbe successo se avessimo lasciato scorrere l'acqua liberamente fin dall'inizio? Scusa, ti sto annoiando con le mie riflessioni. A volte però ho la sensazione che abbiamo commesso un grosso errore. C'è un molo che sta per collare nel quartiere dei barcaioli. Pensi di potertene occupare? Ehi Joe, al momento c'è tantissimo da fare, dovrò mettermi a cercare una nuova squadra per rinforzarlo. Isa è già sul sito dei 2 pilastri. Per quanto riguarda il resto non so che dirti, quel che è fatto è fatto. D'accordo, prendo io il materiale e poi raggiungo il quartiere dei barcaioli. Ok, quindi Ida e questo Joe lavoravano insieme. Ma che belle foto, questo capitolo è stupendo. Veramente bellissimo. Ehi ragazzone, spero tutto bene. Sai, ancora non riesco a immaginarti appollaiato al di sopra di quel bacino, è troppo grande. Noi non siamo fatti per l'aria aperta, staresti sicuramente meglio nelle nostre gallerie, che sono ben più accoglienti. Probabilmente lo sai già, ma la chiatta di Anna alla fine è tornata sulla terraferma. Dice che è inutilizzabile ormai, però è anche vero che gli affari non sono mai andati meglio di così. Lavora in un centro di soccorso per sauri o una roba del genere. Incredibile, eh? Qualcuno vuole salvare i sauri, mi pare assurdo. Sembrano essere imbronciati, come se ci giudicassero. Le cose per Anna non andavano molto bene, mentre ora sembra di nuovo felice, è questo ciò che conta. Tuo padre ha suonato una canzone per te, era bellissima. Che le correnti siano lievi con te, ovunque tu ti trovi. Che belle storie però. Molto più semplice con il salto. C'è da dire che comunque è un po' una limitazione, perché a livello di fisica, cioè, creandoti lo slancio non dovresti arrivare più o meno pressoché la parete e stranamente rallentare per qualche strano motivo. Cioè, è ovvio che sia stato fatto per un motivo, però capito che intendo. Non so se riesco da qui a ritornare in garreggiata, sapete? Di no. Ottimo così. Giù anche il ponticello. Non credo manchi molto comunque.
Siamo gli ispettori delle falde acquifere. Nei tunnel più bui non incanaliamo, puliamo e percorriamo fiumi e ruscelli, affinché l'acqua sempre invocata, tanto dalla terra quanto dal cielo, possa riempire, nutrire e allietare tutti gli esseri viventi. Va bene. Scendere lì sotto? Mi sa di sì. Mamma che salto. Sto un po' più basso così posso agganciarmi sul lato, mi sa che è meglio. Ah no, ok, ma sulla parete c'erano, ok, non li avevo visti. Bellissimo però. Ok. Non avevo visto gli appigli. Ok. Conchiglia? Yes. Si cucinava? Spettacolo. Mi chiedo spesso cosa sarebbe successo se la pioggia fosse tornata. Ci saremmo incontrati lo stesso? Oppure avremmo condotto esistenze parallele altrove, inconsapevoli dell'esistenza l'una dell'altro? Per quanto vedere il gran bacino inaridirsi a ogni sonno mi riempie di disperazione e non posso fare a meno di sentirmi felice al tuo fianco. Che spettacolo questa zona comunque. È più bella quella interna perché c'era molta più... un po' ziness, no? C'erano tutte le casucce attaccate, no? I cunicoli, era molto figo. Però anche questo è stupendo. Penso che siamo vicini adesso all'uscita. Che penso che torneremo fuori, non credo che ci sia un altro capitolo in una caverna. Sembra strano. Non vogliono fare tipo, non so, tipo una caverna di ghiaccio, qualche meccanica particolare così. In quel caso potrebbe anche avere senso di fare qui qualcosa. Arrivare lì, sì. Ottimo. Saltare da qui. No, mi sa che devo fare questa. Lì però c'è qualcosa. Solo questo. Così. Va bene. Ok. Laterale. Sì, e proseguire di lì. Ok.
Ok. Ok, no, mi sa che posso semplicemente fare così. Ok. Recupera. Saliamo. Sul lato, mi sa di sì. Ok. Eccolo l'artefatto, mi sa. E la cupola. What? Che spettacolo, mamma mia. Chissà dove siamo diretti adesso. Come fai ad uscire? Cioè, qui non c'è, non vedo l'uscita sopra, è quello il fatto. Mi aspettavo... Si apre? Magari? Le lucciole. Sta succedendo qualcosa? Si sta aprendo quindi? C'è solo uno spiraglio tipo. Tipo un mega salto con le lucciole, che succede? Peccato che arriva, guardate come sta distruggendo queste particelle, le immagini, tutto questo ghosting, questo sfarfallio bruttissimo, peccato. Sì che mamma mia. Ancora caverna mi sa. Forse stiamo per uscire. Eccoci. Erano gocce d'acqua? Forse no. Altopiano? O è prima di altopiano? Del vento. Miraggio. Ma è bellissimo anche qui. Però questa è una zona che esploreremo nel prossimo episodio. Ragazzi, vi ringrazio per aver seguito il video. Come al solito vi invito a lasciare un like e ad iscrivervi al canale se l'avete ancora fatto. Trovate la playlist di tutti gli episodi qui sopra. Mi raccomando, date un'occhiata al canale per le altre, magari c'è qualcosa che vi piace. Noi ci vediamo al prossimo. Bella Fandoni.